siamo qui davanti alla tomba della dottoressa Francesca Morvillo, proprio per onorare soprattutto in questo giorno. Noi siamo qui per ricordare Francesca Morvillo, per ricordare un magistrato, una donna che ha condiviso per amore, per convinzione, l'esperienza di Giovanni Falcone, ma che ha un suo vissuto di esperienza, di impegno di magistrato, e quindi vorremmo ricordarla non soltanto come la moglie di Giovanni Falcone, ma anche come Francesca Morvillo. E questo è il senso di questa nostra presenza qui, di questa semplice cerimonia di deposizione di una corona di fiori che vale a tenere vivo il ricordo, evitando appunto che le vittime della mafia, tutte le vittime della mafia, possono essere genericamente considerate una sorta di moltitudine senza identità. Ognuno di loro era una storia, una vita, un'esperienza, una professionalità, e di questa storia, di questa vita e di questa professionalità vogliamo rendere omaggio oggi a nome dell'intera città. È il secondo anno che veniamo qua assieme agli amici di Scorta Civica e di Agende Rosse, con cui abbiamo un percorso che ormai dura da diversi anni e che quest'anno ci vedrà particolarmente attivi in diverse iniziative che già abbiamo programmato. Tante persone in questi giorni ricordano, no? Io rappresento una categoria particolare di poliziotti, di lavoratori che sono i poliziotti, e sinceramente i poliziotti sono stanchi di chi viene a ricordare, perché se uno ricorda determinati giorni vuol dire che tanti altri giorni ha dimenticato. Ci sono 25 anni di continua ricerca della verità, che ancora su quelle stragi crediamo non abbia esaurito tutto quello che doveva dirci. Noi oggi facciamo memoria, ci chiediamo, continuiamo a chiederci, ce lo chiederemo ogni giorno perché queste persone sono morte, e non smetteremo di chiedercelo fino a quando non ci diranno una convincente verità di quello che è successo in quei giorni. Oggi tutte le persone che siamo qui riunite abbiamo un unico pensiero, e io l'ho espresso in maniera forse un po' particolare. Ci sono amore a Giovanni e Francesca. Amato l'annabelliamo, amato ne facciamo lo sangue, e ci riportiamo davanti a sta fidda bianca balata che sulle ossa salva. Vero è che per vanità qualcuno spartiva arme e core, dopo quasi 25 anni di stare cianco a cianco, ciato a ciato. Ma ogni tanto ci sono amore che vanno oltre la vita. Io vi ringrazio per essere tutti qua, ringraziamo il dottore Morvillo di averci offerto questa possibilità. Sono felice di essere qua e di ricordare il 23 maggio in questo modo, perché per noi è questa la memoria, ricordare coloro che non ci sono più per rendere migliore questa Sicilia. E auguriamoci, come disse Paolo, che un giorno questa terra sia davvero bellissima. Voglio usare lo stesso gesto che abbiamo fatto l'anno scorso, in silenzio, un minuto, ci abbracciamo e stiamo tutti uniti e compatti in memoria di Francesca, Giovanni e tutte le vittime della mafia. Credo che in questi momenti il silenzio sia la cosa migliore. Vorrei aggiungere solamente il rammarico da parte mia di non essere qui insieme ai miei nipoti. Grazie a tutti. Vogliamo sapere nient'altro che la verità. Anch'io voglio sapere la verità. Anch'io voglio sapere chi mi ha distrutto la mia famiglia. 5 agosto 1989. La notte del 5 agosto, quando hanno fatto la perquisizione nell'armadio di mio figlio, sul fallito attentato alla Daura, cosa hanno trovato? Cosa hanno nascosto le mele marce che c'erano allora? Ecco perché io mi sto lottando principalmente per sapere la verità, ma per riscattare la divisa dei ragazzi che hanno perso la vita, i ragazzi che lavorano onestamente, che hanno fatto quel giuramento per servire la nostra patria. Non chiedo altro, ma la magistratura mi deve dare una mano.
Non può essere che io gli porto il killer dello Stato davanti e mi dicono che a me la stampa mi ha condizionato. Siamo tutti con te, Vincenzo, siamo tutti con te, lo so. Non chiedo altro. Chiedo una mano. Le mamme, i nostri eroi. Amaci con la pisci. Cola, figlio mio. Tu mi hai tenuto il calo fuori. Tagliami nell'occhio solo con sapere. Tu voglio dire, Mattia, che tu puoi fare, che tu la so sto mondo. E domandato pure a Dio, con la passaccia sto danno. Perché io finivo l'estate e c'è l'inverno, vince sto cuore mio. Cola, figlio mio, è grande questo dolore, è grande quanto mare. Ti stai prendendo parte e non sa più chiuso giù te vi tornare. Tu stai facendo Cristo per tenere a ditta nostra terra, morendo come un Cristo per vincere questa guerra. Io qua sola come una madre addolorata, ittata di rinocchione sopra i scogli, che chiance e con te pisce la tua vita, prianno mare che tu assumi, figlio. Ma a caso un fondo lontano, tegna la Sicilia che forza di mia mano, ma non ti scantare, io un sogno come là. Dio passò me cuore il nostro crivo, ma io un sogno, amore, io sogno sempre vivo.